Grandi navi, le polemiche non si arrestano. Dopo la maxi manifestazione molti veneziani si sono indignati per il passaggio di una nave da crociera poco prima della Vogalonga. Dopo giorni di accuse, repliche e controrepliche, il governatore del Veneto Zaia risponde al ministro Toninelli: ci dica quale soluzione ha. Lutto a Marcona all'indomani della tragedia in cui hanno perso la vita due anziani coniugi morti carbonizzati al piano terra della loro casa devastata da un incendio. Violenza domestica, i carabinieri di Mestre hanno arrestato un 47enne che vessava quotidianamente l'ex moglie con minacce d'appostamenti. Vittoria in rosa ai ballottaggi, Aspinea vince il centrodestra con Martina Vesnavera, Noale riconfermata la sindaca uscente di centrosinistra Patrizia Andreotti. Inaugurato all'ospedale di Jesolo un percorso cardio-riabilitativo che non ha eguali in Veneto nel parco dell'ospedale. Niente da fare per il Venezia Football Club che non ce l'ha fatta ai play-out contro la Salernitana, retrocedendo in Serie C. La delusione di mister Cosmi o la nausea. Buonasera, ben ritrovati con l'edizione veneziana dei nostri telegiornali. Ancora polemiche sulle grandi navi a Venezia. Dopo la partecipata manifestazione di protesta di sabato ha indignato molti veneziani il passaggio ieri di una nave da crociera proprio poco prima della Vogalonga, peraltro prevista e annunciata in un'ordinanza della Capitaneria di Porto. Sentiamo. Guarda che rispetto che gasta in maledetti nave, neanche noi rispetta la Vogalonga, guarda. Altro che no grandi navi. Sono passate appena poche ore dalla follatissima manifestazione con cui i veneziani hanno ribadito in maniera chiara e inequivocabile il proprio pensiero sulla croceristica. In tanti attendono il passaggio della 45esima Vogalonga, regata non competitiva di imbarcazioni a remi, quando ecco comparire un partecipante non previsto che surclassa gli altri, suscitando l'indignazione e le proteste dei veneziani. Guarda che schifo che fa sta Venezia, guarda. Questa è proprio mancanza di rispetto della gente che non so, guarda, uno schifo totale questa Venezia. In realtà l'ordinanza della Capitaneria di Porto di Venezia prevedeva il passaggio in ingresso della MSC Magnifica, dopodiché sarebbe scattato, così come è stato, il divieto per tutte le imbarcazioni a motore. Ma è evidente che la tensione che si respira in città dopo il disastro sfiorato a San Basilio ha visto il pur legittimo passaggio di una nave come una sorta di ennesimo sfregio. Sabato la protesta è arrivata fino a Riva degli Schiavoni grazie all'apertura del prefetto Zappalorto, che non ha però gradito chi ne ha approfittato per entrare anche in piazza San Marco, chiusa a manifestazioni politiche dalla famosa presa venetista del Campanile con un tank fatto in casa nel 1997. La manifestazione di domenica comunque è stata un successo anche dal punto di vista dell'ordine pubblico. Quello che deve arrivare a tutti è che Venezia sul no alle navi in bacino di San Marco è compatta. Siamo tutti d'accordo, perché se qualcuno alza la mano dicendo che è più buono degli altri sta dicendo una cosa che non è vera. Il tema è che noi proponiamo soluzioni, lo proponiamo da anni e altri invece sono no a tutto. Su questo invece c'è una grande differenza. La differenza però, e non da poco, esiste anche sul cosa fare. Se Comune di Venezia e Regione Veneto marciano compatte per l'allargamento del canale Vittorio Emanuele con approdo a Marghera, il ministro dei Trasporti e delle Infrastrutture Toninelli è deciso per la deviazione della croceristica a Chioggia, d'accordo con la sua amministrazione comunale, guidata dal sindaco pentastellato Alessandro Ferro. Molti dei manifestanti sarebbero invece per mantenere le navi fuori del tutto dalla laguna, magari con approdo al Lido o a Malamocco. E continuiamo a parlare di grandi navi perché dopo giorni di accuse, repliche e controrepliche il governatore Zaia risponde al ministro Toninelli. Sentiamo. Il ministro ha postato una sua riflessione alludendo che insomma la patente dell'onestà c'erano solo i 5 Stelle e tutto il resto sono dei lazzaroni per non dire altre robe. C'è qualcuno poi che si è spinto oltre nella pagina del ministro, nei commenti, dandoci dei ladri, altre robe. Dico, tutti sti leoni da tastiera, perché non vanno in procura a fare le denunce? Cioè io non ho nessun problema, ma pensare che questo è il modo di agire fa veramente schifo. Ma soprattutto dico un'altra cosa importante, a mio avviso, che non è che si porta avanti un paese
diffondendo solo odio e facendo sempre credere al cittadino che il vicino di casa è un delinquente e lui invece è una persona per bene. La verità è che la generalizzazione poi porta danni. Il presidente Zaia non le manda a dire dopo le ultime accuse social da parte del ministro Toninelli e ribadisce il governatore, sostiene di avere una soluzione al problema delle grandi navi ma ancora non si vede nulla. L'unica riunione ufficiale che è stata fatta al Ministero Infrastrutture è stata fatta dal Ministro Del Rio a novembre 2017. In questa riunione a unanimità si è deciso di utilizzare una viabilità alternativa che c'è già, esiste già, che è quella che usano le petroliere, infatti si chiama Canale dei Petroli, per entrare a Marghera e di fermare le grandi navi a Marghera. Eravamo nel novembre 2017. Dopodiché il Ministro, il giorno dell'incidente, ha detto che la soluzione è pronta, sono passata già una settimana, è già passata una settimana, non abbiamo ancora capito qual è la soluzione alternativa. La cronaca ora a lutto a Marcona all'indomani della tragedia nella quale hanno perso la vita 2 anziani coniugi morti carbonizzati in seguito ad un incendio nella loro villetta. Tecnici del NIAT, il nucleo investigativo antincendi territoriale dei Vigili del Fuoco, sono al lavoro da questa mattina all'interno della casa di via Raffaello dove hanno perso la vita i 2 anziani coniugi. All'indomani dell'incendio a Marconi in cui sono morti carbonizzati Silvano Conte di 86 anni e la moglie Maria Favaretto di 85, si cerca di capire la causa che ha scaturito l'incendio. Potrebbe essersi trattato di un cortocircuito riconducibile forse al malfunzionamento di qualche elettrodomestico, ma al vaglio ci sono altre ipotesi, mentre i corpi sono a disposizione dell'autorità giudiziaria che si è riservata di procedere con l'autopsia. Un fatto che ci ha colpito fortemente, ha colpito tutta la comunità, e più che altro sulle modalità che è dell'incendio propagatosi in questa abitazione. Sicuramente bisognerà approfondire. A dare l'allarme domenica mattina è stato un 22enne, Mirko Novi, che abita al 3° piano di una palazzina poco distante. Il sindaco ha intenzione di incontrarlo. Il suo pronto intervento ha permesso a sua volta di evitare il propagarsi dell'incendio e quindi l'intervento imminente da parte dei vigili del fuoco che sono intervenuti assolutamente in maniera pronta ed efficace. Ha fatto un dovere civico, ha fatto una cosa assolutamente molto bella e quindi penso che verrà giustamente dato un encomio a questa persona che ha dato un importante segnale a tutta la comunità. La coppia di anziani aveva 3 figli, era il marito ad occuparsi della moglie, costretta a letto senza una gamba. Una persona assolutamente che si prestava, lo si emerge da una cura maniacale di quello che è il giardino, l'orto e quindi veramente un rammarico grossissimo. Violenza domestica, arrestato un uomo che maltrattava l'ex moglie, sentiamo. I carabinieri di Mestre hanno arrestato in flagranza un 47enne disoccupato residente in città responsabile di numerosi e quasi ossessivi comportamenti contro l'ex moglie 45enne. L'aveva ridotta a vivere in uno stato di terrore costante con minacce e persecuzioni. Nonostante fosse già stato colpito dal divieto di avvicinarsi alla donna, non si rassegnava alla fine della relazione e dopo aver assunto una massiccia dose di alcolici si è presentato a casa sua iniziando a suonare insistentemente il citofono per farsi aprire, svegliando la donna e il figlio. Parte la ristrutturazione delle procuratie vecchie a San Marco, sarà luogo dedicato al lavoro e non al turismo, dice la di Generali. Sentiamo. 6 anni fa, quando sono arrivato a Venezia, ho visto un palazzo vuoto e abbandonato. Non mi sembra il modo giusto di gestire il patrimonio immobiliare. Già dal punto di vista della gestione immobiliare non è giusto fare niente. Si trovano in uno stato d'abbandono pur affacciandosi su uno dei luoghi più frequentati e visitati del mondo. Ora le procuratie vecchie saranno rilanciate grazie al ritorno in piazza San Marco delle Assicurazioni Generali, protagoniste di un ambizioso progetto di recupero, con il concorso del Comune e della Soprintendenza, di un'enorme area destinata a diventare spazio lavorativo, espositivo, di incontro socioculturale e sede del Human Safety Net, il network composto da una ventina di nazioni e 25 partner tra ONG e imprese sociali. Outside it looks fine.
Fuori hanno un bell'aspetto le procuratie vecchie, racconta l'archistar David Chipperfield, ma dentro la situazione è piuttosto trascurata. Gli spazi subiranno modifiche con l'obiettivo di creare grandi aree. Più di restaurare le procuratie, stiamo cercando di ritrovarli, aggiunge Chipperfield, perché nel corso degli anni hanno subito trasformazioni che li hanno per certi versi mortificate. Lo scopo è quello di ridonarle la dignità di un tempo nel pieno rispetto storico e architettonico. C'è poi anche un aspetto economico e sociale. Quando qualche decennio fa Generali ha abbandonato Venezia, il centro storico, per andare a Mogliano, che è vicino a casa mia, di fatto ha aiutato a spopolare la città. In questo caso c'è un rientro del lavoro, rientreranno gli abitanti, rientreranno i giovani, la classe media, la classe fra virgolette intelligente, cioè quella che lavora per studiare il futuro del nostro mondo. Lo stesso Philippe Donet lo ripete più volte, le procuratorie non saranno destinate al turismo ma al lavoro. Nuovi posti di lavoro non legati al turismo era una frase che a Venezia non si sentiva da decenni. Allora sono ben contento di aver detto questa frase perché mi sembra necessario, è un'idea, un obiettivo che condivido plenamente col sindaco di Venezia. Ed ora la pagina dedicata al secondo turno delle elezioni amministrative, ballottaggio incerto fino all'ultimo per decidere il nuovo sindaco di Spinea. Alla fine la spuntata Martina Vesnaver del centrodestra, ma per poche decine di voti. Vediamo. Spinea è stata amministrata negli ultimi 10 anni da centrosinistra. C'è una differenza che i cittadini noteranno subito adesso dal cambio di colore politico? Ma credo che la nostra amministrazione sarà leggermente più vivace. Loro hanno fatto quello che ritenevano secondo le loro linee programmatiche, ma effettivamente la percezione del cittadino è stato un po' di un congelamento del territorio. È stata una lunga notte a Spinea. Il passaggio da un'amministrazione di centrosinistra ad una di centrodestra è stato combattuto fino all'ultimo voto. Nel primo turno Martina Vesnaver del centrodestra aveva staccato di 10 punti il vice sindaco uscente Emanuele Di Tadi. Il ballottaggio è stata invece una corsa al photo finish, conclusa con una differenza di appena 54 voti sui più di 10.000, circa la metà degli aventi diritto, che si erano recati alle urne. Vesnaver è il nuovo sindaco, di fronte al municipio stringe mani e raccoglie complimenti per l'elezione, oltre alle prime richieste. Chiedo a lei adesso cosa vorrebbe privilegiare qui rispetto alla precedente amministrazione comunale. Ma indubbiamente quello che vorrò privilegiare è il territorio, perché effettivamente al di là di tutti i cantieri che sono partiti in questi ultimi mesi sotto l'occhio di tutti, mese, anzi non ultimi, il mese, quindi un occhio al territorio, sotto l'aspetto viabilistico, che è un grosso problema, architettonico, anche un po' di abbellimento sotto, questa è la mia arte. Esatto, è una ristrutturazione, diciamo, di tutto anche l'assetto sociale. Ma per Martina Vesnaver non c'è stato neanche il tempo di indossare la fascia tricolore, che già deve affrontare la prima polemica a causa di una foto diffusa sui social che la ritraeva nell'esultanza dell'elezione. Non era rivolto assolutamente alle coalizioni avversarie, ma era una cosa interna, scaramantica, goliardica e familiare. È stato strumentalizzato, da lì si vede un po' anche la cattiveria delle persone che non mi si addice, quindi ho tantissimi difetti, i cittadini li vedranno tutti con il tempo, ma sicuramente cattiveria e volgarità non fanno parte di me. Da Spinea a Noale, dove è stata riconfermata Patrizia Andreotti. Vediamo. Siamo felicissimi perché eravamo noi contro il resto del mondo, come liste civiche, come polo civico, e siamo riusciti insomma ad avere un bel risultato, perché insomma al ballottaggio distanziare di 500 voti non è stata una cosa da poco e siamo molto contenti. Io sono convinta che la vittoria è dei cittadini, hanno scelto le persone, hanno scelto il polo civico perché hanno individuato in noi le persone di fiducia. Noale ha scelto nuovamente Patrizia Andreotti come sindaco, che ha ottenuto il 53,5% delle preferenze, battendo l'avversaria Michela Barin, sostenuta da Lega, Forza Italia, Fratelli d'Italia e Civiche. Con questa vittoria si è spezzato un trend. Uno dei temi della nostra campagna elettorale è stato questo: attivi da subito, portiamo avanti i progetti iniziati e ci impegniamo da subito a lavorare, e credo che questo sia un aspetto che è anche piaciuto ai cittadini, laddove a Noale sembrava un po' una tradizione che non si riuscisse a fare il secondo mandato. Una doppia festa svoltasi in concomitanza con la chiusura del palio, anche in virtù del fatto che è stato battuto il centrodestra. Il traino che anche a Noale ha avuto la Lega all'europea Noale ha fatto il 46%, poi a livello
livello di comunali il 18. Ecco, se quello fosse stato il trend è chiaro che non c'era spazio per nessuno. Quindi sicuramente forse Noale da questo punto di vista è un po' un'eccezione, nel senso che siamo riusciti ad arginare questa ondata di centrodestra, considerando poi che dalla nostra non avevamo neanche l'appoggio del PD e quindi eravamo davvero solo civiche senza l'appoggio di nessun partito. Per Andreotti niente riposo. Questa mattina ero già operativa in municipio e mi sono impegnata al più presto a costituire la giunta. Entro i 10 giorni dobbiamo convocare il Consiglio Comunale. Ho già dato indicazione che voglio assolutamente che riusciamo a rispettare questi termini, perché credo che prima diamo il governo completo alla città e prima quello che abbiamo promesso ai nostri cittadini, quindi la continuità e di operare immediatamente, sarà davvero possibile. Ci fermiamo ora per la pubblicità, a tra poco. Eccoci nuovamente in diretta con l'edizione di Venezia dei nostri TG. Andiamo ora a Jesolo, dove oggi è stato inaugurato un percorso cardio-riabilitativo che non ha eguali in Veneto. I pazienti che hanno avuto un evento acuto, pensiamo a un infarto, un intervento cardiochirurgico, hanno fatto delle cose eccezionali, ma poi devono riprendere l'attività, devono riprendere una vita normale, devono riprendere una vita più sana. E allora vengono qui in cardiologia riabilitativa, dove c'è un sistema di persone che le seguono. Accanto a questo fa attività fisica in palestra. A questa attività riabilitativa a Jesolo si è aggiunto un ulteriore tassello che non ha eguali in Veneto, un nuovo percorso cardio-riabilitativo che si snoda nel parco dell'ospedale, collegato con i reparti di degenza e lungo circa 290 metri e intervallato da 8 aree di sosta fornite di macchine per svolgere attività fisica a varia intensità. Questo è un anello che passa attorno nel parco. I pazienti vengono controllati, monitorizzati, hanno una specie di monitor, di telemetro, un trasmettitore, trasmette battito per battito, vengono visti qui dalla centralina di monitoraggio e gli si dice ok, stai andando bene, continua così, dopo qualche seduta, bene, hai completato il tuo percorso. Inaugurato dal presidente della regione Luca Zaia e dall'assessore alla sanità Emanuela Lanzarin, il percorso vita è già promosso dai degenti. Io vengo da Campo San Piero. È una cosa meravigliosa, dallo staff, da tutti gli esercizi che ci fanno fare, dai fisiatri, dal primario, personale, tutti. È un bel percorso che dopo quando verrà con le piante, con l'ombra, sarà più bello ancora, però per adesso è bellissimo proprio, veramente. Ma non è tutto. Nell'unità di medicina fisica e riabilitazione è stato installato il camminatore antigravitazionale, una tecnologia sviluppata dalla NASA che integra un sistema di allevio del carico con tecnologia pneumatica Different Air Pressure. Al Lido di Venezia, ora per parlare dell'aeroporto Nicelli. Il primo aeroporto civile d'Italia rinasce. Nuovo management per la società di gestione dell'aeroporto Giovanni Nicelli di San Nicolò al Lido di Venezia e grandi eventi che faranno sognare gli appassionati di aviazione. Dal 21 al 23 giugno prossimo, in concomitanza con il Salone Nautico all'Arsenale, a Nicelli torneranno le aree storiche su Venezia. Un evento di importanza straordinaria. Avere 6 DC-3, 6 Douglas DC-3, aeroplani usati sia in ambito commerciale che in ambito militare a Venezia è una cosa che non si è mai vista e probabilmente, ahimè, mai più si vedrà. Un impegno mantenuto in pieno. Sono DC-3 che stanno arrivando dagli Stati Uniti, stanno venendo dall'America, da vari stati e sono presenti in Europa per la commemorazione del 75esimo del D-Day, dello sbarco in Normandia. Sarà un tuffo nella storia ma anche una scommessa dell'aeroporto per il futuro. Qui erano a distanza gli aerei italiani e francesi che difendevano Venezia. Qui volò il primo aereo civile italiano di linea, nel 1926 volò fino a Vienna. Ma qui anche fecero la loro comparsa i famosi DC-3. A sostenere l'evento anche un importante gruppo internazionale di velivoli storici come AG. I nostri aeroplani si uniranno a questi DC-3 al Lido e voleranno assieme per testimoniare il supporto all'aviazione storica in Italia e nel mondo
a testimonianza di questo evento speciale. Ed ora il calcio, niente da fare per la squadra di Serse Cosmi che ieri a Venezia contro la Salernitana ha visto la fine alla roulette dei calci di rigore dopo che per metà tempo i lagunari hanno giocato in superiorità numerica. Inutile il gol di vantaggio e una buona dose di occasioni, gli arancione-roverdi sono stati catapultati in Serie C. Dure le parole del mister a fine partita: ho il vomito, chi ha voluto il sangue lo ha avuto. In spogliatoio i ragazzi stanno piangendo. Non ho visto penne importanti scrivere di questo play-out, vorrei che qualcuno mi dicesse perché sono stati giocati. Ed era questa l'ultima notizia da Venezia. Vi ricordo gli appuntamenti con la nostra programmazione. Questa sera alle 20:10 si tornerà a parlare delle grandi navi. Ospite in studio l'ex ministro dell'ambiente Corrado Clini. E poi la politica, come ogni lunedì dalle 21:15 torna Ring, governo mini bot da Orbi, il titolo della puntata questa sera. In studio con Ferdinando Avarino, Enrico Zanetti, ex viceministro all'economia, Gianluca Forcolin, vicepresidente della Regione Veneto, Roger Demenec del PD e Giacomo Vendramen della CGIL. Poi in collegamento telefonico Jacopo Berti del Movimento 5 Stelle. È tutto dunque, vi lascio come sempre alla meteo. Arrivederci. Ben ritrovati al meteo. Prosegue il bel tempo sulle nostre regioni dove avremo anche un clima decisamente caldo, ma vediamo il dettaglio di martedì 11 giugno. Sul Veneto sarà ampiamente soleggiato ovunque, con cielo al massimo poco nuvoloso. Dal pomeriggio, tuttavia, non si escludono dei veloci acquazzoni sui rilievi bellunesi. Temperature minime tra 15 e 21 gradi, massime comprese invece tra 26 e 31 gradi. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia, dove sarà soleggiato anche qui su tutti i settori, ma anche in questo caso saranno possibili dei temporali sui monti, specie su quelli dell'Udinese. Temperature minime tra 20 e 23 gradi, quindi dei valori minimi piuttosto elevati, valori massimi invece oscillanti tra 28 e 32 gradi. Raggiungiamo infine il Trentino Alto Adige. Il tempo sarà asciutto e stabile quasi ovunque al mattino. Durante le ore pomeridiane si accenderà l'instabilità con qualche precipitazione sui settori meridionali. Temperature minime sui 17 gradi, massime oscillanti tra 31 e 32 gradi. Bene, dal meteo di Antena 3 per ora è tutto, vi do appuntamento al prossimo aggiornamento. Arrivederci.